Buonasera gente qui su Dirty Bomb, oggi usiamo Sparks, c'è questa pistola sega, pistola, Medipock è una pistola che, caricandola al massimo così, resuscita la gente. Figlio di troia, c'è un cecchino qui. Oh, tieni, curati. Oh mio Dio, il microfono dove cazzo avevo messo? Olè. Il bello di questo personaggio è che cura... Che cura dà la distanza, che resta dà la distanza. Mamma mia, mi dovrebbe ressar comunque. Grandissimo. Faccio così. Olè. Che coglione, se non finivo i proiettili. Non bisognerebbe attivare quella gege, comunque, qualcuno vada. Vada. No, coglione, perché ti sei succedendo? Ma, finché non mi vedono va tutto bene. Io tiro sempre a vincere delle kill e non me ne soga niente. Mi parassero qua a sinistra, sarebbe buono. So, c'è uno dietro che la devo aiutare, ma... Preferisco far partire questo. Ho, devo... ... Gli anni. Si si, io la faccio crifo. Oh, crap, faccio io, ne. Ah, che ¿e? Ma la mia squadra dove cazzo è? La mia squadra è di merda Ma dai c'è una squadra di ritardati Va, tutta argento stai Ah no, guarda a me Sì, sì, va bene Va bene Dai, che squadra di merda sono capitato Ah no, guarda a me Scusate se sto zitto ma ero concentrato Via, via, via Ho fatto anche troppo Oh, li sto tenendo qui da solo e mia I miei non mi fanno niente Stanno facendo un cazzo i miei, dove minchia sono? Riparato quel cazzo da Gigi avresti... Madonna, ma che testi di cazzo Ah, bravi L'ho già disabilitato Un secondo e mezzo c'è durata Non è male sta classe, forse con un'arma un po' più forte Potrebbe davvero far culi Ma crepa Ha finito le munizioni, meno male Quella su non mi ha visto, meno male Si può entrare comunque qua dentro No, me l'hanno distrutto Ma non sapevo Che riuscivi Dai, squadra di gente veramente dura Oh La sabona è che quest'arma è stabilissima Nessuno va di dietro sulla mitragliatrice a parammi il culo No Bravi, state qui State idea a non fare un cazzo Guarda là Vabbè dai Siamo perde Non fa un cazzo di danni però, eh Non fa un cazzo di danni questa cosa Vabbè si è persa Gente, quando trovi le squadre di merda perdi Buona gente